tariffe idriche, si parla di ribasso, ma a monte già c'è una illegittimità delle stesse tariffe? Sì, in effetti venerdì hanno approvato all'ATI questa riduzione di tariffe del 2,5% e qualcuno si è vantato di questa riduzione. In effetti questa riduzione non ha fatto che legittimare ciò che già era illegittimo, perché sappiamo benissimo che le tariffe erano già illegittime già dal 2016, erano illegittime già dal 2012, sono illegittime dal 2007, non lo dico io, ma lo dicono le sentenze di giudici di pace ai quali si sono rivolti alcuni cittadini e che definiscono le tariffe illegittime già dal 2007. Quindi questa riduzione sembra che chi se ne vanta o non capisce nulla oppure è un ipocrita, perché non è sicuramente possibile. Vi voglio ricordare che l'ATO nasce già in modo illegittimo, e per cui anche la firma del contratto è illegittima e le tariffe applicate nel 2012 sono illegittime. Tra le altre cose c'è una modulazione della tariffa che include la quota fissa. Questa quota fissa così alta non fa altro che garantire al gestore un guadagno comunque di circa 120 metri cubi all'anno al prezzo attuale dell'acqua. E così non si rispetta quello che invece sono i parametri della legge 152 del 2006 che dice chi più inquina più paga, quindi se io non consumo comunque pago un canone abbastanza esoso. Quello che mi dispiace invece è non aver sentito nulla da parte del sindaco, da parte degli organi preposti, al sequestro invece e all'affidamento al Dipartimento Acque e Rifiuti della Regione del depuratore Sant'Anna, quindi praticamente Agrigento non ha il depuratore né Sant'Anna né neanche il Villaggio Mosè, cioè in piena stagione turistica, in piena stagione balneare, Agrigento è nella melma più assoluta e nessuno alza la voce per denunciare un qualcosa. Mi pare che l'ATI sia completamente assente, che non abbia fatto alcun controllo e questo ci dispiace vedere Agrigento così maltrattata.